Disposizione 1. In un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 6748, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che Allah, l'esaltato, aveva assegnato tutte le cose, come le provviste, a tutte le creature più di 50.000 anni prima di creare i cieli e la terra. È importante capire che ci sono due aspetti rispetto a tutte le situazioni, come l'ottenimento della propria provvista. Il primo aspetto è ciò che Allah, l'Eccelso, ha deciso, il significato, il destino. Questo accadrà e nulla nella creazione può impedirlo. Poiché questo è fuori dalle mani di una persona, non ha senso sottolineare questo aspetto, poiché non hanno alcuna influenza sul destino indipendentemente da ciò che fanno loro o chiunque altro. Inoltre, questa provvista include il minimo di cui una persona ha bisogno per sopravvivere in questo mondo. Ciò significa che finché sono in vita, una persona continuerà a ricevere la propria provvista e nulla può impedirle di riceverla e utilizzarla, nemmeno loro stessi. Il secondo aspetto sono i propri sforzi. Questo aspetto è sotto il pieno controllo di una persona e dovrebbe quindi concentrarsi su questo aspetto utilizzando i mezzi che le sono stati forniti, come la sua forza fisica per obbedire ad Allah, l'esaltato, adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, su cui non ha alcun controllo, secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Ciò include lo sforzo di ottenere una fornitura legale per soddisfare i propri bisogni e i bisogni dei propri familiari, evitando l'illecito, l'eccesso, lo spreco e la stravaganza. Per concludere, un musulmano non dovrebbe mai perdere tempo a stressarsi per cose su cui non ha alcun controllo o influenza. Invece, dovrebbe usare i mezzi che possiede e agire su quelle cose su cui ha controllo secondo gli insegnamenti dell'Islam. Un musulmano deve evitare di adottare una mentalità estrema, sia adottando la pigrizia e affidandosi al destino per consegnargli la sua provvista, sia dovrebbe affidarsi completamente ai propri sforzi. L'equilibrio è di sforzarsi di guadagnare ricchezza legale secondo gli insegnamenti dell'Islam e affidarsi alla garanzia di Allah, l'Eccelso, poiché questa fiducia impedirà l'impazienza e la ricerca della ricchezza attraverso mezzi illeciti. Questo è ciò che Allah, l'Eccelso, ha comandato. Disposizione 2. In un hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 2072, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che nessuno ha mai mangiato niente di meglio di ciò che guadagnavano con le proprie mani. È importante che i musulmani non confondano la pigrizia con la fiducia in Allah, l'Eccelso. Sfortunatamente, molti musulmani si allontanano dal lavoro lecito, percepiscono sussidi sociali e abitano nelle moschee, affermando di confidare in Allah, l'Eccelso, per provvedere a loro. Questo non è affatto confidare in Allah, l'Eccelso. È solo la pigrizia che contraddice gli insegnamenti dell'Islam. La vera fiducia in Allah, l'Eccelso, rispetto all'acquisizione di ricchezza è usare i mezzi che Allah, l'Eccelso, ha fornito a una persona, come la sua forza fisica, per ottenere ricchezza lecita secondo gli insegnamenti dell'Islam e poi confidare che Allah, l'Eccelso, fornirà loro ricchezza lecita attraverso questi mezzi. Lo scopo della fiducia in Allah, l'Eccelso, non è quello di far sì che qualcuno rinunci a usare i mezzi che lui ha creato, poiché ciò li renderebbe inutili, e Allah, l'Eccelso, non crea cose inutili. Lo scopo di confidare in Allah, l'esaltato, è di impedire a qualcuno di guadagnare ricchezza attraverso mezzi dubbi o illeciti, poiché un musulmano dovrebbe credere fermamente che la sua provvista, che include la ricchezza, gli è stata assegnata oltre 50.000 anni prima della creazione dei cieli e della terra. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 6748. Questa assegnazione non può cambiare in nessuna circostanza. Il dovere di un musulmano è di impegnarsi per ottenerla attraverso mezzi leciti, che è la tradizione dei santi profeti, la pace sia su di loro. Ciò è stato indicato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 2072. Utilizzare i mezzi forniti da Allah, l'esaltato, è un aspetto della fiducia in Allah, l'esaltato, poiché li ha creati proprio per questo scopo.
Un musulmano non dovrebbe quindi essere pigro, mentre afferma di avere fiducia in Allah, l'esaltato, ricorrendo ai sussidi sociali, quando ha i mezzi per guadagnare ricchezza lecita attraverso i propri sforzi e i mezzi creati e forniti loro da Allah, l'esaltato. Infine, comprendere e agire in base all'hadith principale incoraggia anche a diventare indipendenti dal fare affidamento su altri per provvedere a loro, come il governo o i parenti. Invece, si dovrebbero usare i mezzi forniti loro da Allah, l'Eccelso, secondo gli insegnamenti dell'Islam, credendo pienamente che la loro provvista legale assegnata li raggiungerà. Ciò garantirà che confidino solo in Allah, l'Eccelso. Disposizione 3. Allah, l'Eccelso, è il creatore e l'erogatore di provviste all'intera creazione, di cui hanno bisogno per preservare le loro costituzioni fisiche e spirituali. Infatti, secondo un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 6748, la provvista dell'intera creazione è stata assegnata oltre 50.000 anni prima della creazione dei cieli e della terra. Chi comprende questo nome divino farà affidamento su Allah, l'Eccelso, affinché provveda a loro come ha pianificato per loro prima che fossero creati. Essi dimostreranno questa fiducia sforzandosi di ottenere una provvista legittima come comandato da Allah, l'Eccelso, astenendosi da qualsiasi cosa che sia illecita e dubbia. È importante notare che, come le persone hanno bisogno di provviste fisiche sotto forma di cibo e bevande, anche l'anima di un musulmano ha bisogno di provviste. Questa provvista la rafforza e la conduce alla beatitudine eterna. Questa provvista è sotto forma di sincera obbedienza ad Allah, l'Eccelso, che implica l'adempimento dei suoi comandi, l'astensione dai suoi divieti e l'affrontare il destino con pazienza. Il fondamento di tutto questo è l'acquisizione e l'azione sulla conoscenza islamica. Pertanto, i musulmani dovrebbero sforzarsi di ottenere questa importante provvista dell'anima, così come la provvista per il loro corpo fisico. Due elementi dovrebbero essere ricordati a questo riguardo. Non esercitare sforzi illeciti e inutili per ottenere la propria provvista garantita. E non abusare o sprecare la provvista che si ottiene. Un musulmano dovrebbe agire in base a questo nome divino, adempiendo al proprio dovere, provvedendo ai propri familiari secondo gli insegnamenti dell'Islam. Ciò include fornire loro sia il sostentamento fisico che spirituale attraverso l'istruzione. Un musulmano dovrebbe anche fare lo stesso per i bisognosi, secondo le proprie capacità, senza temere la povertà per se stesso. Dovrebbero ricordare l'hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4893, che consiglia che Allah, l'Eccelso, soddisferà i bisogni del musulmano che si prende cura dei bisogni degli altri. Disposizione 4. Allah, l'Eccelso, è colui che è infinitamente generoso e concede favori e benedizioni senza ricompensa o causa esterna. Egli dona generosamente senza che gli venga chiesto. Il musulmano che comprende questo nome divino cercherà sempre generosità e benedizioni da Allah, l'Eccelso, poiché sa che il donatore ama essere interpellato. Ciò è confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3571. Ma è importante notare che colui che cerca generosità dal donatore dovrebbe sapere che non è ottenuta attraverso la sua disobbedienza. Qualsiasi benedizione terrena ottenuta attraverso la disobbedienza di Allah, l'Eccelso, diventerà solo un peso per il suo possessore in entrambi i mondi. Un musulmano dovrebbe invece sforzarsi di ottenere benefiche dal donatore adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza. Quando un musulmano comprende veramente che tutte le benedizioni sono state date dal donatore, mostrerà vera gratitudine a lui. Questo è quando si usano tutte le benedizioni che si possiedono, secondo il piacere di Allah, l'Eccelso. Ciò porta a un aumento delle benedizioni. Capitolo 14 Ibrahim, versetto 7. E ricorda quando il tuo Signore proclamò: se siete riconoscenti, certamente vi aumenterò in favore. Un musulmano dovrebbe agire in base a questo nome divino, elargire le benedizioni che ha ricevuto ad altri per il piacere di Allah, l'esaltato.
Chi dona agli altri riceverà più di quanto avrebbe mai potuto immaginare. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 245. Chi è che farebbe un prestito generoso ad Allah, così che egli possa moltiplicarlo per lui molte volte? Ed è Allah che trattiene e concede l'abbondanza, e a lui sarete ricondotti. Disposizione 5. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. Le persone spesso si lamentano di essere mentalmente e fisicamente esauste quando si tratta di guadagnarsi la loro legittima provvista per soddisfare i propri bisogni e responsabilità, come provvedere ai propri familiari. È importante capire che finché una persona vive in questo mondo, la sua provvista, ovvero le cose di cui ha bisogno per sopravvivere in questo mondo, è stata garantita da Allah, l'Esaltato. Infatti, Egli ha assegnato la provvista per la creazione oltre 50.000 anni prima di creare i cieli e la terra. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 6748. Capitolo 11 ad, versetto 6. E non c'è creatura sulla terra che non sia su Allah, la sua provvista, ed egli conosce il suo luogo di dimora e il luogo di deposito. Tutto è in un registro chiaro. Un aspetto di questa assegnazione include l'energia mentale e fisica necessaria per ottenere la propria provvista. Ma la cosa importante da notare è che la provvista garantita è solo il minimo richiesto per sopravvivere in questo mondo. Non c'è garanzia che una persona otterrà più di questo minimo, anche se la maggior parte delle persone ne ottiene di più. Ciò significa che, anche se a tutte le persone è stata fornita l'energia mentale e fisica per ottenere la provvista minima di cui hanno bisogno per sopravvivere in questo mondo, non a tutte è stata fornita più di quella. Ciò significa che ad alcune persone è stato fornito più del minimo, e quindi è stata fornita anche l'energia mentale e fisica necessaria per ottenerla, mentre ad altre no. Pertanto, quando le persone si sforzano di ottenere più dei loro requisiti minimi, che non sono stati loro assegnati, allora ciò si tradurrà solo in uno stufo mentale e fisico, poiché non è stata fornita loro l'energia mentale e fisica extra necessaria per ottenere più provvista. Mentre chi si sforza di ottenere le proprie necessità senza sprechi, stravaganze ed eccessi, non si stancherà mai mentalmente o fisicamente, poiché questo livello di energia mentale e fisica è stato loro garantito. In conclusione, se si vuole evitare l'esaurimento fisico e mentale per quanto riguarda l'ottenimento delle proprie provviste, si dovrebbe cercare di ottenerle e utilizzarle in base alle proprie esigenze minime e insegnare ai propri familiari a fare lo stesso. Ogni lode spetta ad Allah, Signore dei mondi, e che la pace e le benedizioni siano sul suo ultimo messaggero, Muhammad, sulla sua nobile famiglia e sui suoi compagni. Oltre 400 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.